Oggi ci siamo ritrovati tutti in questa bellissima piccola piazza. Questa piazza è il cuore pulsante dell'inizio della vita contradaiola. Si ricomincia a respirare aria di palio e si ricomincia a respirare l'aria di palio insieme alle bandiere, ai tamburini, ai bambini con i fazzoletti delle contrade. E quindi l'atmosfera è quella giusta e la respiriamo stasera insieme a Patrizia Almonti, accompagnata dal marito Mario Cioffi. Di Patrizia che cosa si può dire? Lei si definisce un'artista poliedrica e in effetti lo è. Patrizia passa da una pittura su tela a quella sulla porcellana con dei servizi da tè che sono meravigliosi. Dalla realizzazione di un palio come questo alla realizzazione di pupi siciliani. Io la trovo un'artista estremamente raffinata, porta avanti la sua arte con una competenza e in modo molto aristocratico. È legatissima a Piancastagnaio Patrizia, la definisce, più volte ho letto, la definisce la sua città. È attenta alle nostre tradizioni, essendo originaria di Piancastagnaio, e è sempre disponibile, nonostante una vita piena di impegni che la vede in Italia e al di fuori dell'Italia, insieme al marito, ma anche insieme a critici d'eccezione come ad esempio Vittorio Sgarbi. Per noi ha creato un bellissimo cupello che è stato esposto un paio di anni fa durante la mostra di Anniboni. Il cencio di stasera, che poi stasera non è più cencio perché è meravigliosamente inquadrettato, avrebbe dovuto essere andato nella contrada vittoriosa nel 2020, poi nel 2021 sappiamo perfettamente che invece non è stato posto il palio. Oggi, in questa data così insolita, respiriamo l'atmosfera del 10 di agosto. Infatti il nuovo rettore Paolo Bruni ha voluto che stasera fosse una festa analoga a quella del 10 d'agosto. Il 10 d'agosto viene svelato il palio che il 18 sarà portato nella contrada vittoriosa dal suo popolo in festa. Oggi in questo palio non consegnato diventerà proprietà del comune e invece che collocarsi in un museo della contrada verrà appeso e abbellirà sicuramente la stanza consiliare. Io che vi dico? Vi dico che la Patrizia, la nostra autrice, pittrice e artista Patrizia Almonti, a cui io lascio la parola, sarà di nuovo con noi, e questo ve lo dico come annuncio che mi ha detto, un annuncio fatto da me ma fatto dal sindaco. Il prossimo 10 agosto svelerà un altro palio Patrizia Almonti. Questo palio verrà finalmente portato nel posto dove deve essere, ossia all'interno di una contrada con il popolo in festa. Lascio la parola a Patrizia.